Ebbene sì, ho fatto questa mezza follia e ho comprato questa bellissima V60 Surfer della ESO e adesso andremo a vedere come va sul plastico del club fermodellistico veneziano. Prima di iniziare però vi chiedo un grandissimo favore perché ho visto che oltre il 98% di coloro che guardano i miei video non è iscritto al canale. So che per qualcuno di voi può sembrare una cosa da nulla, ma per me varrebbe davvero tantissimo. Quindi cliccate sul pulsante iscrizione per non perdere nessuno dei prossimi video in uscita, ma nel frattempo andiamo a goderci la prova della V60 della ESO. E voi che ne pensate di questo modello? Contate che io l'ho pagata circa 400 euro, dato che l'ho trovata in promozione su un sito tedesco. Sono oggettivamente tanti soldi, ma se paragonati al costo che iniziano ad avere anche locomotive analogiche, che purtroppo si iniziano a trovare sopra i 200 euro, basta guardare un po' i listini
di fresca uscita per quanto riguarda il 2023, dove alcune locomotive superano anche abbondantemente i 200 euro senza avere né decoder né niente. Qui stiamo parlando invece di una macchina che al suo interno ha decoder sound, fumo, doppio gancio digitale, quindi comunque un prodotto davvero davvero bello, fatto bene e che sicuramente mi farà divertire moltissimo.